Cari allievi e graditi ospiti, oggi Jazz Groove numero 22 in open-handed playing. Questo è l'ultimo esempio di Jazz Groove proposto dal libro Groove Essential 1 di Tommy Igo. Vi invito anche oggi a stampare il PDF allegato al video per seguire meglio la lezione. Come abbiamo visto nei precedenti video, la parte nuova sarà quella dello snare, che in questo caso verrà suonato con la mano sinistra. Tutte le altre tre parti sono simili a quelle imparate finora. La mano destra sul ride, che fa il ritmo di jazz, il piede destro sul bass drum, che fa il forum floor, cioè l'1, il 2, il 3 e il 4, e il piede sinistro sull'hi-hat che fa il backbeat sul 2 e sul 4. La seconda combinazione, come al solito, vedrà la mano sinistra sull'hi-hat suonare il ritmo di jazz e la mano destra prendere il suo posto sullo snare per fare la nuova figura. Piede destro sempre sul bass drum, piede sinistro sempre sull'hi-hat. Nella terza combinazione la mano destra ritornerà a fare il ritmo di jazz ma sull'hi-hat che ho a destra. La mano sinistra suonerà sullo snare e il piede sinistro si sposterà sul bass drum che ho a sinistra per fare il forum floor. Il piede destro si sposterà sull'hi-hat che ho a destra per fare il backbeat. Nell'ultima combinazione la mano sinistra tornerà sul ride che ho a sinistra per fare il ritmo di jazz, per cui la mano destra suonerà lo snare. Piede sinistro rimane sul bass drum a sinistra, piede destro rimane sull'hi-hat che ho a destra. We'll be right back.
Questo percorso che abbiamo affrontato nel mondo del jazz ci ha abituato perciò a mantenere tre linee ritmiche costanti sulla quale viene aggiunta una parte melodica sullo snare. Potremo perciò utilizzare queste frasi melodiche una dopo l'altra su questa base di tre ritmi. Mi raccomando, lavorate sempre con pazienza e precisione per verificare tutte queste varianti. Vi auguro un buon lavoro e un buon divertimento. Alla prossima!